carrozza. Sì, sì, lo so. Non ho coraggio. Non ho coraggio. No, no, la tira dritto, senti. Lo sei lontano. Ma deve essere qua subito. Sì, subito. No, lasciami andare. Alessandro, lassimi andare. La vedrò domani. Oggi non posso. Non posso. Fammi sta carità. Stupida. Ha tu paura che la ne mangia. La mangeremo noi altri che la cara signora. Ma no, no, non la sei, la sei. Non so cosa. Mi viene in mente tutto. La me fa quasi paura. Paura era noi altri. Oh, povera donna anche a te. A me la me fa rabbia. La me mette indosso una smania di averla davanti. Per dire che è il fatto suo. Quando penso che finalmente la vedrò in viso. Sta mia cara signora nuora. Mi penso che nostro figlio invece non lo vedremo più. Non si è toccata a noi altri che vuol pazienza. Ma ti assicuro, sa, che tutto quello che la nega porta via, la ne lo vada a restituire in tante rabbie che farò in giù tio. La vedrà se suo buon comandare. E la che è stata la causa della ribellione del mio tio. Gli dice che la sei tanto bella. Vedremo, vedremo. Anche le sue bellezze che servirà poco qua dentro. Sa. Cosa fare che non la dico, caspita? Dovrei essere qua, il treno è arrivato un quarto d'ora. Questa volta la sei là. Sì, sì. E se la carrozza sa per me? Sì, sì. Rosa! Rosa! Comandi? Altri lumi. La sei arrivata? Sì. No, Gesù Maria. Gesù Maria, mi trema le gambe. Ma presto, demo. Cor, cor. Sei comoda? La sei comoda? Ecco il paron. Che porto in camera le valigie. Fatto buon viaggio? Puoi immaginare. Non la so che se ne piange. Vieni avanti. Come sei andata bene? È già qua in questo momento. La signora subito. E lo ringrazio. Non serve. Ma vieni avanti, la vedi. Se sapessi cosa che provo a essere qua, nella casa dove che sei nato. Qual doveva morire? Il destino che ha vissuto così. Già, il destino. Ma va bene, se cava il capello. Non mi do neanche la mano. Per causa vostra, l'avevo sofferta tanto. Perché il mi ricorda queste cose? Perché non la si meraviglia, se non che femmo quelle accoglienze che forse la si aspettava. No, signor Alessandro, accoglienze non me ne aspettava. Non perché abbia dei rimorsi, ma perché una disgrazia ha fatto diventare irreparabile un distacco che lui, caro, sperava provvisorio. Ma vegno in nome suo, vegno a piangere per il stesso dolore che gli fa piangere lui. Spero che questo mi unirà. Io non dico che non possa venire, anzi desidero che sia così. In ogni modo, non voglio che la si senta un'estranea. Adesso faccia conto di essere in casa sua. Mio figlio morendo che desidera questo. In questo momento la sua volontà è più alta e più imperiosa della mia. Per amor spero di poter restare qua
Come per amor sono venuto a far parte della sua famiglia. Di questo sono meglio non parlare. Eppure, guarda, se che ne parlassimo, mi credo che non sarei male né per me né per lui. Non lo credo. Come che lui. La sua moglie, quando sei che potrò vederla? Lo desidero tanto. Ma non capisco neanche mille, era qua in sto momento da sparire. Bella, guarda, la faccia una cosa, la vado adesso in camera sua a mettersi un poco in libertà. Dopo la venga giù, la mangerà un boccon, che sarà anche la deve. Grazie. Ecco, adesso la faccio accompagnare nella sua camera. Rosa! Rosa! Accompagna la signora nella sua camera. Dove c'è la parola? Mi non l'avevo vista. Va bene. Io ripeto, faccia il suo comodo. Dopo la torno, noi altri la aspettiamo qua. Grazie. Neanche una parola. Ti sei sta bon di dirti. Vada dove che la c'era. Neanche una parola. La te incanterà. Anche a te. Sì, la sta fresca. Quello che non ho dito, glielo dirò. No, non ti dirà niente. E sì che per ella che avevamo tanto sofferto, l'anello che porta via, e adesso la vien qua a portarne via tutto quello che ne resta di lui. Mi solo a pensare che la me ne parlerà me viene freddo. Anche il nome di mio figlio sulla sua bocca me fa soffrir. Ah, ma voglio che la me lasse in pace, che non la me parla, che non la me dica niente. Ma sì, benedetto, tanto la parola di casa ti ritira. Oh, se mi importa. Oramai. Vorrei andarmene anche a me e lasciarvi a ila tutta la casa. Non ti sei sta bonde farghe neanche un rimprovero, niente, niente, avvalala. Bonde, bonde, muovecia mia, non state spaventando, ti vedrai che tutto andrà come che deve andare. Va, prepariamo un fiale tavolo invece. Dopo, quando che sarà il momento, ci spiegheremo e se le alzerà la cresta che lo faremo abbassare. Ah, ti ha sentito? Non la dà rimorsi, Ela. La se lo ha preso, la se lo ha porta via. E adesso la vien qua a farmi la spia. Quando che piangerò? Ti dovevi dirvelo questo. Non ti siamo noto, non sa Adele. Cosa dovevo ricevere la schioppettai? No. Che non la me daga basi, sasto. Che no. Sennò guai. Non la te ne darà. Ma tu non essere così urta. Non voglio basi, non voglio basi, no. Ma bene. Non la te ne darà. Ecco. Ecco, ecco. Ma ecco, ecco, ecco un corno. Io non ho mai fatto villania a nessuno. Mi. E dei conti sono ospite, no? Prima non ti disegni così. Ma in parte me ne dir prima e anche dopo. Ma sì, sfoghite. Sfoghite con me. Che ti sa che no, ti dà coraggio di parlarti. Molto che te lo dica, sì. Non sono sta buon di dirti. Ma allora, ti che vuol bene? Ma no, benedetta creatura, è un'altra cosa. Prima la c'era quella tale che aveva sposato mio figlio senza il mio consenso, anzi con la mia proibizione, che era lo che aveva staccato noi altri, portare così lontano. Sì, così lontano, che non torna più. Non sta piangendo, benedetta, ti pianto abbastanza. Faccio così per spiegarti, no? E adesso ti capirà vedermi davanti questa. Mi parte tutto quello che volevo dirti prima, non che aspetta era, ma a quell'altra, a quella che mi già immaginami, col viso che avevo da me, adesso che da me davanti questa, è un'altra cosa, insomma, ecco. Sì, sì, sarà anche così. Ma mi sa, non la posso vedere. Ma ecco. Anche a me la posso vedere, ma non so come dirglielo, ma che la dirò però. La Zebella. Eh? La Zebella. Sì, mi pare piuttosto bene, sì. Che occhi, ragazzi. Sono neri, grandi. Come il gavarà voluto bene. Stasi che la seguiamo. Guarda,
Guarda che se la mia base mi scappo, eh. Ah, no, non la preparerà. No, no, voglio base. Non fare la banchina adesso. Gli dirà qualche cosa. Sì, dirò, ma tassi. Ecco, vedo. Questa è mia moglie. Riverisco. La mia scusa, se non sono venuta prima. Non la dica così. Come desideravo di vederla. Grazie. Grazie. La sei comoda. La mangia qualcosa. Mi degna più di sì. Mi daga la sua mano. Così. Quante cose vuole dirvi di lui. Ma era in compenso la gada volerne te. Ecco la barda, la barda. Qua che sei un poco di brodo caldo e un dito di vino buono. No, grazie, proprio non posso. Cosa che la riguardo di me? Che fa la scrupola? Beh, la barda, mi ragazzo sola in libertà con mia moglie. Fra donne si capirà meglio, no? Voglio anche a me. No, sta qua, ti a farti compagnia, no? Gesù Maria. Oh, Gesù Maria. Come mi fa bene star qua con Ela. Se metta qua e sin di me. Ecco, così. La che aveva sempre in mente. E quando che diceva la mamma, se che impeniva la bocca come un bambino. Fatti essere sta sempre un bambino. Fuori di casa, energico, forte. In casa sempre voglia di scherzare. E tornava stanco, sì, ma con una fame da lupo. E rideva, cantava. No, no, resta qua. No, non me lascio stare. Oh, via, la se sforza di volermi un pochetto di bene. Dovremmo passare tanto tempo insieme e lo passeremo qua, unite, in sta casa, che la gada essere piena di lui. Io so che la non mi vuol bene, so che la gada delle prevenzioni contro di me, ma per vincerla, per diventare qualcosa per ella, mi affido al nostro Carlo, parlando che di lui le farò pensare anche a me. No, mi non che voglio male. Ma son rustega, la me creda, la che domanda a tutti. A me non mi piace di parlare. Che viaggio, signora Adele. Non finiva mai. Mi pensavo a un altro viaggio, allora. Il sin de lui, piena di speranze. Adesso invece... La povera vedova che non ha più nessuno al mondo. Non mi fa pena sta idea. Non mi fa saiva da mamma. No, mamma no. Mamma più di nessuno. Neanche lui gli importava più che mi fosse sua mamma. Lo so, non occorre che la venga a contarmelo. Ma bisogna essere cattivi, cattivi per tormentarmi così. Ma io non ho fatto niente. Oh, signor, quanto mal. E adesso non mi viene a dire che rideva, che scherzava. Ma a me no. Qua nessun ha riso più. E dopo che se anda via, ostinà a sposarla. Contro la volontà di suo papà. Nessun ga più alza la voce qua dentro. Come la me trova? Se mo sempre stai. E se morto due volte per noi altri. Allora. E adesso. Ma prima me restavamo a sperare. Poca di speranza. La tenevo nascosta per paura che Alessandro
perché credeva. E invece, anche lui, povero vecchio, che crollo. E ora intanto i rideva e cantava. No, vuoi sbagliare, non la intenda così, non è questo che volevo dire, che anzi sempre in mente la aveva e manca dito di salutarla. A quando? Poche sere prima. Mi parte sentirlo. Guarirò, e il megado manda. La camera c'era scura, non m'ha visto piangere. Ma non potevo parlare. Beh, capisco, dice. Ma chissà, vedo ancora tanta vita davanti. Ma in caso, povera mamma, salutila te. Altro? Altro? Dopo si andà in delirio. Come deve aver sofferto? Tanto. E cavava il cuore. E la loga vista? Non mi sono staccata da lui un momento. E la sì. E mi no. Sua mamma no. Se sta ingiusta. Mamma. No. Non so mamma, no, non ho più mio figlio. No, sì. Lo so sempre mamma, adesso la mia mamma. Il sì la conosco e me ne parlava sempre d'ella. E che aveva il suo ritratto sul scrittoio. E pensava sempre al giorno che se saressimo riconciliati. Ti condurrò nella mia casa e ti conterà di quando che c'ero piccolo. Mi conterà mamma di quando che c'era piccolo? No. No, niente che conterò. Da piccolo, il zesta mio, tutto mio. Non voglio contargli niente, se no la me lo porta via, anche a quello. Come la me lo ha tolto, da grando, come la me lo porta via, anche adesso. Che mal che la me fa. La me scusa. Mi sono abituata a star sola. Mi non gli darò nessun fastidio qua. Starò nel mio canton. Ma la me lascia star. Ma dunque, mico deve essere un'estranea qua dentro. No. La sarà la padrona. Non che basta. Ancora. E dir che c'ero venuta qua con tanta speranza, niente, neanche una buona parola. Bene. La sei calma. Adesso sei tardi e mi vado in letto. La sua camera, la gavista. Buonanotte. No, così non posso. Così se troppo, se ingiusto chi mi tratta, così se ingiusto. E quello che ho sofferto, mi, sei giusto? Ma è la mia ovvia! Ma no, cosa ti che la dice? La parla piano. Ah no, vado via, non sono mica di ferro, batti, senza pietà. No, la parla piano, la mi vuoi far strapassare dal mio marito. Vi domando scusa, cosa vuol di più? Bisogna che parla così, Rosa. No, non la deliga niente. No, bisogna che parla. Ma piano, la che parlerà domani. No, adesso, subito. No. Rosa. È nel piacere di chiamare il vostro parone. No, Rosa, ti prego, lo chiamarlo, no. Cosa succede? Mio, non ho fatto niente, te lo giuro, non ho fatto niente. Ma cosa vuoi che la abbia fatto, povera vecchia? La vieti. Posso sapere cosa che stai scendendo? Lo spiego subito in due parole. Sì. Perché mi ha fatto venire qua? Perché mio figlio è lo che desidera prima di morire. Per questo? Che meraviglia si parla per questo? Beh, a me non mi basta. Oh, la parola. Lo che basta, Aida.
Perché la credeva? Per amor credeva. Amor? Che meriti gala per meritarselo sto amore? Sono la moglie del suo figlio. Per questo? Mi credo che la voglia burlare, eh? Eppure se perché sono la vedova del suo figlio che sono qua. Ecco, la vedova, non la moglie. Qua sta la differenza. E la pietà, dunque? No, mi la voglio mortificare nessuno. Un dovere da compiere e basta. Mi da questo dovere lo assolvo. Meno che domando la sua soluzione. Faccio quello che devo fare, ma... Anche ingrata, la sé. Fino a sto punto non credeva. Ma che ragione che se de pianza adesso? Cosa sei che ho fatto? La sé la che mi ancora con certi argomenti. Signor Alessandro, mi la mia risoluzione l'ho presa. Ospiti in una casa se vi può restare una notte, non tutta la vita. Abbia la bontà di darle disposizione perché domani possa partire. Eccola qua, quella che mi immaginavo. Tutto colpi di testa. Cosa se sto andando via? Cosa sei che ho fatto qua? La sera che viene fuori con certe pretese. Quando si ha dei torti, almeno non si parla. Mi torti? No, lui è ingiusto. Ah, per Diana, fuori la sua giustizia. Ora le sue accuse piuttosto. No, non andremo, ma non lo capisce che mi non voglio accusare nessuno. Ma non lo sente, non lo vede, che faccio tutti gli sforzi per non toccare quel tasto. Che mi faria perdere la pazienza. Lasciamo andare, cercheremo di dimenticare tutto. Anzi, la scusa, se non vi fermo quelle accoglienze, che la forse se merita, ma forse vorrà. Poi là qua dentro, siamo dentro una quantità di ricordi. Non ho niente da rimproverarmi. Se avessi soltanto qualcosa da rimproverarmi, o non sarei venuta... O sarei venuta con un altro viso e con un altro cuore. Che so cosa quel vuol dire. Che ho sposato suo figlio contro la sua... Per sempre con gli altri, voleva dire che non lo sapeva questo. Lo sapeva, sì. Me ne piangeva il cuore. Se l'ha visto come? Ma non potevo e non dovevo esitare. La mia coscienza già era tranquilla. Perché dovevimo rinunciare alla mia e alla sua gioventù per una ostinazione irragionevole? Dica, la parla come te la parla. Te sta ben, anche a te la testa pazza. Via, che quando si trova di fronte come noi altri si troviamo, non si può più misurare le parole. È naturale, perché voi altri non avete più rispetto per l'età. È il vostro nuovo stile questo. Siccome non che bastava di usarlo, era anche mio figlio l'ha mega messo contro. No, lui? E che ha voluto mettere tra lui e suo figlio una gran distanza. Ah, sostamisso. Dal momento che violava la sua libertà. La libertà di fare delle stupidaggini. La libertà di avere un'anima, di essere un uomo. Una certa maniera di ragionare. Non te lo che avevo detto. Eccola, così, come te la dipingevo me. Fammi il santissimo piacere di finirla anche a te. Sì, sfoghite con me. Anche questo se è un regalo suo, signora. Per carità, via te qua. Ti bella, senta, la bada, la resta, la faccia quello che la vuoi, però intendiamoci, eh. Scandali? No. Ciazzi? No. Venia qua. Cosa ho fatto mi per essere trattata così? E era come negare a trattare gli altri per piacere. Come lo rigavo subito. Ah. Avevamo davanti un sogno di vita. Un bel sogno. Ma lui non che accomodava. Lui aveva forse destinato un'altra sposa a suo figlio. Guai a rifiutarsi. Cosa gli importava che mi che volesse bene, che mi lo adorasse? Forse perché ero povera. Oh. Sì, lo dica che c'era per questo. Ma Carlo col suo lavoro il bastava a se stesso. Ma non importa neanche a questo. No. Era ingiusto. Nessun può comandarne di mortificarsi così, di rinnegare la vita, la speranza. La gioia, l'avvenire. Nessuno. E Carlo c'era mio e mi c'ero sua. E non potevimo lasciarsi. E mi l'ho detto, guarda nella mia vita e guarda nel tuo cuore. Se nella mia vita che sei un'ora sola, che non sia limpida, non parliamo che ne più. Se nel tuo cuore che sei una fede, una speranza che non sia mia, saludemo se per non vedersi più. Ma se ti mi credi degna del tuo amore, se di amor ti te consumi par me e par Diana, avanti anche contro la volontà di tui, amarli, venerarli e rispettarli, questo è il tuo dovere, ma non metter tra lori e ti il rimpianto eterno. In quel momento, vede, faceva anche l'interesse di lori. Ah, che sentivo, che sentivo, che generosità, che tratto gentile, carità pelosa,
Uno sa cosa che sia l'amore. L'amore, l'amore, ma cosa credi ad essere la sola l'amore? Tutti siamo in qualche ora tutto l'amore. No, no, ma ora non batte l'orologio delle persone che ragionano. Ma chi ragionava Lori quando chi voleva farlo infelice? No, no, Sala, no, che Visin alla sua mamma non sarebbe sta infelice. Ecco, questo è il punto. Secondo ella c'è stata ragione di interesse che ne sono opposto a questo matrimonio. Ma può darsi, non può darsi. Avevo destinato un'altra sposa per mio figlio. Può essere, non può essere. Mi di questo non devo rendere conto a ella. Ma per una ragione o per l'altra. Minche con esperienza. Minche che vedo più lontano del mio naso. Quello che ho fatto, lo ho fatto e lo ritornerei a fare nell'interesse del mio figlio. Per la felicità del mio figlio, quella felicità che era mio dovere di darle. Quella felicità che mi col mio amor godà veramente, dunque cosa sei che mi rimprovera? Un certo modo da ragionare. Non se lo sapeva, ma già era da aspettarselo. Ringraziemola, anzi, che non ne metti in castigo. Per piacere, se tutta la sera che ti mi provochi, mi pare che sarei ora di finirla, no? No voglio che davanti a ella ti mi strapazzi. No, signor Alessandro, non voglio che per causa mia. Non ho bisogno dei difensori. Senti, che buona grazia. Se figura se voglio restare qua, pare essere causa di questione. Daniela, ma dove vuole andare? Non lo so, non lo so. E gli confesso che ero venuta qua con tante speranze. Se è duro essere sole e senza difesa. Sta questo il tormento delle sue ultime ore, di lasciarmi sola in un paese grande e indifferente. Però non voglio che mi accusa di aver che porta via suo figlio. Dio ne lo ha tolto a tutti. E anzi, ero venuta qua a portargli tutto quello che mi resta di lui. Le sue memorie e le sue parole. Tesoro così grande che mi par perfino di essere troppo debole per custodirlo. Se il fosse morto fra i miei brassi, vorrei essermi sola a ricordarlo, a piangere. Non la dica così. I nostri morti noi vuol dividerne, a unir. Se tornasse qua adesso, che la prova l'angoscia di non vederlo più, cosa non la faria per accontentarlo? Ben, pensa che sia tornato, che ad essere qua in questo momento, e che gli ripeta adesso, in sta casa, quello che si sta il desiderio più grande di tutta la sua vita. Il suo desiderio sarà rispettato fino all'ultimo. Però non bisogna prendere tutto sulla punta della spada. Oh, adesso voglio che non se ne parla più questo argomento, la si ricorda, la stia ben attenta a quello che dico, non voglio assolutamente che si parla più di andare via. Cosa ti fai? Non ti vedi? Guarda, accendo il lume. E ti va dove? In camera mia. Sì, la me lascia. E il resta qua lù. E il paron, e il zelù. Mi no comando. Buonanotte. Che passa qua? Vuol vedere? Furia francese. Ora, calma, cosa è la pretesa di cambiare la fisonomia del mondo in un'ora? Poco alla volta. E se giovine ha il sangue caldo, invece che vuol calma. Sì, sì. Mi è stresa fra i suoi brazzi. Non so che dica papà. Papà. Guarda, guarda, tutta rossa, tutta inondata di lacrime. È la prima volta che vedo un viso buono, dopo di allora. E piange per questo, non sorelle anche. Adesso sei in casa vostra, domani ve la farò vedere tutta. Abbiamo anche un bel orto, un bel giardino, pieno di fiori, pieno di frutti. Eh? Non stai pianto. Ma sai che me guarda? Quanti anni che avevo? 21. La bambina? Cosa farei in mezzo a sti vecchi? Sti vecchi?
sa se chi farà di me. Ma, vedremo. Beh, adesso te hai 30 anni. E la gioventù ha bisogno di riposare, di dormire. Poi francamente mi sento stanco anche a me stasera. Deve un bel sonno. E domani quando che ve alzerè, invece di questa brutta nuvole, troverò un bel sol. Va. Va, e dormi bene. Buonanotte. Buonanotte. Forse bevoremo bene. Mi racconto, ma promettetemi di non parlare. Dunque, vado a far visita alla contessa di Viotto. Indovine che trovo? Chi? Donna Clementina. Figurarsi! La metà la mano e la dice voltandosi alla contessa. Questo è uno dei complici. Complici, dicomi. Carai la donna Clementina, di che delitto si tratta? Salta sulla contessa. Dunque, pare che in casa del signor Alessandro sia un carneval continuo. Beh, dico, carneval continuo no, ma neanche a quaresima. Donna Clementina, che se vedeva che non la viene poteva più, la sbrocca fuora e la mette a un'intemerata. Perché? Perché la dice che qua non si ha rispetto per nessun, che quando la viene se permettevo delle burle sconvenienti, che la prendemmo in giro. Esageremo un poco. Ecco i coraggiosi, ecco gli eroi. I finei conti di cosa sei che sei amica? Chi se sta la prima? Ella? Non ha mica mai potuto vedere. Appena che ha potuto dirmi una cattiveria, me la dice. Ma un poco comporta pazienza, adesso basta. Gherendo pane per focaccia. E poi tra ella e me, che se questa incompatibilità, che io se vecchia e mi no. Odio di classe. Vecchia e ridicola. E che fa rabbia di vedermi allegra e che fa rabbia che mi diverta e la che non resta ti pettegolissi ormai. Fini conti, nessuno la obbliga a venire, che resta a casa. No, lei adesso ti esageri. Da tanti anni che eri in sta casa. Ora sei in fondo una cattiva donna. E se la ha più anni di te, non ho una ragione per rispettarla. Non sta bene, burlarsi del prossimo. Va bene. Se la tenga pure la sua Clementina. Vuole dire che quando che avvenirà qua io andrò via mia? E comincerò da stasera. Dai, non la stai a arrabbiarsi. Guarda, che esagerata. Non posso fare che la più piccola osservazione che la mi pianta al muso. E poi per questo. Non ti vuole altro, benedetta mia, mando che in maiora. Mi proprio che dà ragione al signor Maddalena. La sé è una pitima e velenosa. Inutile che si affanna tanto a dargli ragione dal momento che gradiamo tutti. Allora non parliamone più, Cari signori, voglio che vi dica una roba. Sentiamo. Mi me annoio. Grazie tante, caro. Questa fa complimenti, Ma sì, vorrei che si facesse qualcosa di nuovo, di divertente. Mi sento l'argento vivo indosso. Deve essere la primavera che viene, prima che allora. Oh, buonasera, signor Primavera. La sta bene? Lei che ha fatto un buon viaggio? Raccomanda qualcosa, un risottino di viola e una frittura di garofani. E lui, maestro, non pensa di suonare qualche cosa a questa primavera che è in arrivo? Si figuri, la si figura, se posso. Via, maestro, che devo rubare il suo posto. Adesso ne suona l'unica cosa che sta attento. Maestro. Prego. Vorrei baciare i tuoi capelli neri. Pronto? Mi farà suonare la camisa, 3 anni che mi ha regalato da quando che arriva a Maddalena. Vorrei baciare i tuoi capelli neri, le labbra tue, gli occhi tuoi. Tanto cara, perché la accompagna sempre, momento per momento, è il mio amore. Zitto, per carità. Non fermate, bravo.
e se chiedessimo un paio, eh? Come desidera. Ma insomma, in su se bonde propor qualcosa di straordinario, eh? E se vai assimo, anzi, senti l'orso che vuol ballare. L'orso. Desiderio, allora sta strada. Oh, non la me ne parla, son fuori di me. Noi vuol capirla, e sì che ho dimostrato come 2 e 2 fa 4, che la saria necessaria, che la saria una bellezza della città, niente, come parlare al muro, sa, come... Senti, desiderio, fammi la carità, fare a sta strada. E quando che la sarà fatta, vigneremo veda, la teneremo bravo, te batteremo le mani, gli metteremo il tuo nome, via desiderio consina. Ma adesso mori quel tuo progetto, che non serviamo a memoria, tesoro. Ecco come che si interessa della città. No, ma adesso cambia, fa una piazza, un ponte, un palazzo, un castello, sì. Magari un casotto di burattini, ma basta con la strada, furia di essere nuova e se diventa la vecchia. Siete state in chiesa? Sì, siamo state a pregare anche per i vostri peccati. Oh, quel predicatore, che testa che il gatto. Un santo uomo, proprio. Si ricorda anche di me nelle sue oressioni. Oh, e la nulla che n'ha bisogno, cosa la dice mai? Ah, anche lui qua, maestro. Gran bella compagnia, sei che sei stasera, eh? Non che sei pericolo che se ne veda tutti questi signori. Come? Lui viene da ella. Ah, ma bravi, ciò bravi. La vada là che un poco de colpa la ghena anche ella, senza volerlo. Ma la liga incantà di tutti. Se è giusto del resto, mi non voglio competere con i suoi meriti. Tuttavia, qualche volta la me li lascia. No, scusa, donna Clementina, ma mi sono stata lì a sabato scorso. Perché c'era anche a signora Maddalena, se no sta fortuna non mi capitava. Mi sei comodo, dai. Mi sei chiamato il mio cantone. Sì, eccomi qua. Signore. Donna Clementina, era che sei informatissima, che novità ne compra, cosa che sei in giro per la città, per il paese. Mi? Ma che sappia, caro Lu? Sono sempre in casa. Forse se vuol sapere qualcosa bisogna venire da ella. E sa che qualche volta vado a fare qualche visita e allora la sento contare. Manca, mi dimentico subito. Mi non ho tempo per certe robe, mise pettegolezzi. In chiesa certe miserie non le arriva. Allora le novità le comì. Dico, novità col Pepe. Sentivo, eh. Raccomando, signor Desiderio, non venga fuori con una delle sue. Sembra, dico sembra, eh? Pare. Che vi sia una certa simpatia tra la moglie del sindaco e quel pittor che si è venuto dalla Germania a copiare le ceneri. Oh, è la mostra, cosa che ti metto? E questa è tutta la novità. Oh, povero signor Desiderio. E sei in arretrato? Che sei altro che simpatia? E se la intende. Quando glielo dico mi gli può credere. È un scandalo. La moglie della prima autorità cittadina. E sa dove che si trova? Dove? Mi viene il rossore a dirle certe robe. In casa dell'uscier Zobelli, che serve il sindaco in municipio. E anche in casa. Gli sta trovato giovedì scorso dalle 3 alle 5 e mezza. Dalle 3 alle 5 e mezza. E poi domenica. E poi ieri. E la ga consuma una boccetta di profumo. Perché gliena compra una la settimana passata e una ieri l'altro. Iuppo! Il pittor! Sembra che gli dà da bever! Perché il ga acquistato 2 o 3 bottiglie dei liquori e dei rosoli. A sto punto siamo. Così si compromette la città. Perché al sindaco gli tocca sto fare. Sì. All'assessor Sordina? E gli tocca da un pezzo. L'assessor Barzelli, anche lui può arasso. E si sistema per il dì delle feste. E il segretario comunale, tutti sa. Quello che non voglio dire sarà la politica, sarà l'aria del municipio, sarà quello che volè, ma intanto i nostri buoni padroni e ne fa fare una bella figura. Del resto non sapeva niente. Quella me la conto ben grossa, sai. Ma che diavolo che la sera? La sa tutto, era, no? Ma sfido io. Questa è la roba di amministrazione cittadina.
Come si fa a non interessarsene? Per il nostro decoro, perché i forestieri gli dirà: se questo è il campione, cosa sarà le altre? Beh, gli dirò che non sono cose che si legga proprio nelle pubblicazioni. Ah, caro Lu, che il peccato se lo legge in fronte. Il signore, nella sua immensa giustizia, è il gavoludo che gli fosse questa differenza fra le donne oneste e quelle altre, se glielo legge in viso. Ora mi dico, le donne dovrei essere tutte come me intendo me. Come ella? Oddio, mi sono una peccatrice, ma non ho rimorsi di quel genere. Sa cosa che a pagaria per aver che ne ciò. Ma le mogli di chi occupa una carica pubblica non dovaria far certe cose. Mi meraviglio, come di che sia nessun che gli dica quei poveri asini, bordeva la testa. Orbi che non sei altro! Ottima idea, qua bisogna promuovere un'adunanza di giunta e fare queste comunicazioni. Ah, lui scherza, ma mi vergogno per quelli là. Se la gada a vergognarsi per tutti quelli che tocca queste disgrazie, la gada a fare una vita ben infelice, carella. E poi che se caso è caso, delle volte condannarsi giusto, ma delle volte bisogna scusare. Sicuro? Perché a lui che comoda le spose che... capussa. E la siete una severità? Me compatisse. Ma già il troverà che gli dà ragione. Scommetto che la signora Maddalena sia della sua stessa opinione. Non come mai pensa alla Varda? Perché mi penso a me e non agli altri. La vorrei dirmelo forse a me? Ah, no, no. L'avevo capito adesso che non si occupa dei pettegolezzi. Esatto. Che non la sa mai niente. Questo del resto delle storie che mi piace anche a me, sa. Beh, guarda, già casino in arrivo, se bevessimo il cappello. Oh, la sì, papà, che ho da con me. Me ne ricordo, sa, che si è messo tutti d'accordo per divertirsi alle mie spalle. Mammino che vado. Glielo dirò mio Alessandro, che la metà a posto. Ma sì, Alessandro, la vuol dire, no, sarebbe inutile. E che volta molto bene alla signora Maddalena. Non parlo finché un giorno perdo la pazienza. In fin dei conti, non la sai che è un'estranea. Un'estranea, non se diria. No, grazie. Faccio il fioretto. Sai che piace tanto il caffè? E appunto per questo. Bisogna rinunciare a quello che piace tanto, a maggior gloria del signore. Come che a voi? E là, ma scusa, per fare un fioretto... A quale di questi signori la dovrei rinunciare? Ella per fioretto, perché non la sta al manco un giorno senza dir mal del prossimo? Mi? Dir mal? È un meraviglio, mi addolora vedere i peccati degli altri. Mi non gola sua virtù, che scusa tutto, che compatisce tutto. Mi vede la certe cose li capisco perché sono giovane. Ma me invece non le capisco. Perché sei vecchia? Toccata. Signora Adelaide, e come va i suoi colombi? Di farazza? La vuole accompagnarmi a vederli? Sì, volentieri la compagno. Senti, Alessandro, te lo dico mica, perché vedo che tu non ti capissi. Non voglio che gli manca di rispetto alle mie amiche. Abbi pazienza, ma sei quella marante che l'ha anche da stuzzico ogni momento. Va bene, scusami tanto. Altro. Oh. Durasca, eh? Resta, scusa Nina, ma ti ho avuto torto, sai. Mi tengo da ragione, ma ti ha torto. Beh, mi stava troppo villana. Sei irresistibile. Ogni volta che me la vedo davanti bisogna che ti dica qualcosa. Adesso ti mi farà il piacere di andare là a domandare scusa. Mi? Sì. Ah, puoi aspettare un pezzo? Mi domandare scusa perché? Beh, non occorre che era che domanda scusa. Una paroletta buona. Basta una paroletta. No, ho detto di no. Inutile se mi prega. E mi voglio che ti vadi. Sì? Sì. E guarda invece cosa che faccio mi. Mi vado in giardino a godermi sta bella serata. Signori, chi mi ama mi segua. Un po' ti vado in giardino, posso venire? Vi la precedo. Sì, tutti con ella, il corteo della bellezza per far rabbia alla maga Sabina. No, me ne spiace tanto, ma ti se temi ti fa quello che te dico. Ma proprio non mi sento. E via, che la fa benon. No, la fa malissimo. E voi altri, invece di dargli dei cattivi consigli, andate avanti in giardino. Ma se me la Alessandro, scusa se... A te in giardino, che dopo... Vero, sto avanti, vero. Cosa sei che... Adesso ti vado, vedi? E ti fa a modo mio.
anche se ti ha quel simpaticondo ingegnere della malora della tua. Cosa sei che ha fatto l'ingegnere? Niente, non mi ha fatto niente, ma non lo posso digerire. Prima di tutto è insignificante. E poi, ma questo non conta. Adesso, quello che preme è che ti va l'idea a far pace con donna Clementina. Papà, cattivo. Cosa? Perché vuol che mi umilia? La Zaira che mi tratta male. Va bene, allora fallo per farmi un piacere a me, almeno questo. E ne faccia lui invece un piacere a me? No, no, faccio sempre a me a modo tuo, stavolta ti devi partire a modo mio. Andiamo, andiamo, faccia il suo dovere. Papà. No, no, niente smorfiesi, niente stomighessi. Papà. No. E rida. No, non rido niente affatto. Sì, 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 rida, rida. Guarda che meraviglio, Rida, rida, oh, che occhi. Rido, rido subito, come che vuole la sua Maddalena che non pensa altro che farlo stare allegro. Rido subito. Ma, insomma non ti vuole andare. E passa una roba che va da lì. Ma far cosa? Due paruette. Ma senti da qua, lei ha combini i disastri e mi dopo devo andare a rimediare. Il vada. No, sì. No. Sì, sì, il vada, no. Papà, il vada. No. Dai. Ma bisogna fare qui a questi ma manco ti dopo mostri tan gentile. Come? Non so se spesso. Veniva a vedere se siete tutti morti. Sono qua. E gli altri? E Iselavi, signor Berzò. Andiamo. Ah, no, no, adesso no. Già che posso trovarla sola, non la lascio andare se prima non mi disse una buona parola. Non bisogna che mi dica così. Sa che non è possibile. È assurdo sacrificare tutta la vita in sta casa. Sarà assurdo per lui, ma non per me. Per me l'assurdo sarebbe che fosse venuto da qua col mio dolore per depositarlo qua come un peso inutile e andar via senza pensieri. No. Che disgrazia, no, che miseria. E la Seafana tenne stretto nel pugno un raggio di luna e non la strinse niente. Se da me vuol bene, la può restare qua tutta la vita, chiudere porte e finestre, ma ella non la sarà più qua. La sarà lontana da sta casa. Non voglio voler che bene. Non la vuol? E dopo? Cosa la avrà ottenuto? Chissà, Piero, chissà. Da. E aspettare inutilmente che passi i bei anni. Bisogna essere più forti delle nostre passioni. A vantaggio di chi? Degli altri. Dei morti. Siete tutti morti qua dentro. Rispettiamoli dunque. Adesso mi prometto di non parlare più di queste cose. No, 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 non vi prometto niente. No, andiamo, chi ne aspetta? Maddalena. Maddalena. No, la prego. La prego. La prego. La prego. Maddalena. La prego. Dica donna Clementina che capivo subito. No, sei stata gentilissima. Cosa vuole? Mi sono affezionata a quella creatura. Tre anni che non sei qua in sta casa, mica cambiata così e così. Mi piace vederla vivere così, allegra, così. Vena! Signora Adelaide, gli è sporca la casa. Chi? Sua nuora. L'ho sorpresa sul fatto. Sul fatto? Proprio lì, vicino a quell'albero. La se faceva bazar. Da chi? Dal signor Piero. La se gatta a cal più giovane. Mi che metteria la testa che la ghebada tutti, anche ai vecchi. Oh, esa roba che mi fa stomaco. Chi si basava? Mi si basava. E se non capitavo in tempo. Oh, cosa che la me conta. Ah, ma questa non la digerisco, sa stavolta la metto fuori dalla porta, quella poco de bocca. Quella che aveva tante arie, impertinente e vergognosa. È il pudor che vuol che questa sia la nostra difesa. Se non la vede, il pudor non la fa neanche dove si spaga di casa. Così la si trova a far l'amor sotto gli alberi. Non che sia un momento da perdere, bisogna chiamare Alessandro e dirgli tutto. No, no, per carità, la melassa il divertimento di farla diventare rossa. Io non inghiottio tante delle rabbie per conto suo che stavolta me voglio dare una sfogata, ma una sfogata. Ma se tratta dell'onore della casa, per carità non la passa scandali, Sa che donna che sono? Niente, niente. Pian piani, come se è mio costume del resto. Vi voglio far capire che so tutto, che ho visto le sue prodezze. Ne fa ancora impossibile, caspita, l'ho proprio vista. E Maddalena, se ga accorto? No.
Niente, non la so niente. Andiamo, ma voglio proprio divertire. Mi raccomando, Ela, non la parla. Io non lo so se sarò buona di star zitta, eh. Ma mi lascia fare a me. Per carità, la merovina. Ecco la nostra donna Clementina. E signora Maddalena. Mi sono un poco risentita delle sue parole, ma adesso la mia è passata. Mica un temperamento così. Non voglio che siamo nemiche, sarebbe un peccato. Ecco, che dispiaceria troppo al signor Alessandro. Brava, donna Clementina, adesso non parliamo che ne più, eh. Ma le parli senza. Non so che mi deve averci due che domande, scusa. Brava, cara, così mi piace. Qua dunque, abbiamo quattro chiacchiere in buona armonia. Ma naturale. Sì, anche me, per mostrare che non sono proprio vecchia da lasciare in un canto, vecchia da bruciare, mi metterò a parlare di qualche cosa di poetico. Oh, meno male, ecco un discorso che mi piace. Cosa urto, intenda, telefili, amor, bacuco. Brava, brava, brava donna Clementina, sentimo la sua opinione sull'amore. Ecco. Mi proprio, ho poco da dire, mi conosco l'amore del prossimo. Quanto a quell'altro, preferisco sentire quello che me ne conta loro. Ah, mi, de parlare che ne non son buon. Ai miei tempi, signor adesso. Mi sarei curioso di conoscere le opinioni del maestro sull'amore. Non lo dica, per carità. Ma tu, gli basta cantare, vorrei baciare i tuoi capelli. Sì, ma con la musica se mangiare magro, sai, come si fa a prendere moglie? Che anima candida. Per lui l'amore è il matrimonio. Per lui? Cosa è il se? Per me l'amore è l'amore. Il matrimonio è una variazione, non una specie. Ma del resto, caro maestro, e sappia che anche il matrimonio non sempre è un affare, sa? Anzi, tante volte è un errore, aver o non aver soldi. Sebbene in ultima analisi mi sono accorto che anche i soldi non sono indispensabili per il matrimonio. Sì. No. Guardè, amico, il mio barbiere, che ha quattro fiori e uno in arrivo. Sai come che risolve il problema? È che me ne metti in castigo a turno uno al giorno a letto senza mangiare. Così che ne uno de manco da mantenere. Ma noi altri parliamo di amor, di matrimonio, e non pensiamo che questo argomento gli avrà le novità più importanti da contarne. Sarà la signora Maddalena? Che semo. Scusa. Quali novità? Non saprei proprio. Ma sai che ne parla tutta la città? Si sa. Mi fa dei misteri. Non conosco Alessandro. Cosa che entro mille, scusa. Tu, Sir Piero, e mi aiuta. Via. E se confessa. E se confessa tutti e due. Ma la dica, cosa che salta? Oddio, ho forse detto una cosa ancora prematura. E mi perdona? L'ho fatto a fin de ben. E mi aveva assicurato che già era vero. Ma vero che cosa, vero? A te lo ridò. Ma se mi sono sbagliata. No, se è vero. Mi sarei orgoglioso che fosse così. Ad ogni modo, non tocca a me smentire. Tocca a lei, la signora Maddalena. Mica il credo o non il creda, non me ne importa niente. Mi dispiace. Mi lo faceva a fin de ben. Cosa sé che la meriteva? Non li guarda in viso, quei da fintoni. Sento odor de trucco. Te vedi mal dappertutto. Insomma, caro Desiderio, la strada, la tua strada. Quello è un progetto da matti, sa? Ah, ho proprio in mente la strada. No. In primo luogo, occorre milioni e il comune si immalora. Secondariamente non lo so necessaria. In terzo luogo. In terzo luogo bisognerà prima abbattere il palazzo Gravenigo. No, questa è una ragione che lo conta. Come lo conta? Conta moltissimo. Ma lo dice lui? No, lo dice tutti. No, tutti no, perché mi lo dico dunque, vede che non siamo tutti. È un bellissimo palazzo antico. Antico ammetto, ma bellissimo, no. A me non mi piace. Via, ma può negare che sia bello? Ah, lo nego. Cos'è bello?
quattro colonne. E vuole altro, Benedetto. Sembra impossibile che dica sul serio. Sì, sì, sul serio, serissimo. Lo trovo brutto. Lo trovo assolutamente bruttissimo. Mi ne appello a loro signori. Se si appella a me, gli dago torto. Tortissimo. A me, grazie, non me ne intendo. Insomma, ligo tutti contro per via de sto palazzo. Ma intanto qua, fra amori, canti e discussioni, l'abbiamo fatto tardi, se tardi. Sicuro, sicuro che è tardi. Bisogna che vada. E mi accompagna ogni ben. Con entusiasmo. Signora Adelaide, riverisco. Buonasera. Grazie. Buonasera, Sandro. Buonasera. Buonasera, buonasera. Ciao, Sandro. Ciao. Ciao, Sandro. Buonasera. Ti già sentiva? Tutti ti accusa? Chi mi accusa? Sì, tutti. Tutti. Dice un pezzo che ti osservo, che Dio, e che soffro. Ma dicevo, forse esagero, forse che dago corpo delle ombre. Ma ste ombre le vedi anche gli altri. Ora, te par possibile andare avanti così? Che bada quello che dice la gente. No, no, cara. La gente parla perché la vede. Ora, tu ti sei padronissima di far tutto quello che ti vuoi. Ma di nascosto, no. Assolutamente, sì, è ridicolo. Sto idilio sotto i miei occhi senza che mi lo sappia. Ti dovresti capirlo, no? Se ti fossi mia figlia, ti potresti innamorarti, sposarti. Ti resteresti sempre mia tia. Ma ti no. Ti sei diverso, ti bisogna che ti scegli. O lui o noi altri. Se lui sono il tuo qua vuol dire che sei anche qua dentro, in casa. E te par dignitoso questo. E ti vedi che te parlo calmo. Ti assicuro che faccio una gran fatica. Ma ragiono, capisco, ti sei giovane. Ti chiedo illuso. No, a me non pensare a me. Mi posso anche soffrire. Ma essere ridicolo, no. Ma seria leggera. Seria cattiva, no? No. Non è vero, non... può essere vero. Se mette il cuore in pace. Sono qua. E che resta? Non che vada a essere niente di nuovo nella nostra vita. Se le apparenze mi condanna, distruggeremo le apparenze, non venirà più qua. Che lo dirò mi? Che troverà una scusa, no? No, peggio ancora. La gente diria che lo voglio casa via per tenerti schiava. E lo voglio passare per un tiranno. Allora, cosa ho da fare? Non lo so. E abbia fiducia in me. Dimmi, madre, ti che vuol bene. Tu pensa solo a questo, che mi non lo abbandonerò mai, che sarò sempre vicina, che le ore tranquille che abbiamo passato insieme si ripeterà ancora. Non ti vedi che sei vero. E ti credevi di illudermi. Ma ti vedrati proprio come un imbecille, come un bambino. Ma perché se tormenta? Quando che dico te no? E me creda. Voglio dimenticare così il mio dovere. Ecco, vedi, ti parli subito da dovere. La parola più amara che si possa dire a un'anima che soffre. Senti, ti prego, guarda, ti scongiuro. Senti che vuol bene, dimmelo. Sia buono e me lascia stare. Io che nascondo niente, ho detto la verità, non cerca più in là. Ipocrita! Ma se te lo hai rendito. No, cosa ti vuoi? Va, vada lui. Non ti vedi che ti morde, amore? Credi essere necessaria alla mia vita? Cosa ha visto come ne faccio del tuo sacrificio? Ti dovevi difenderti prima da sta passione. Adesso il tradimento, che vale che sia un tradimento, oramai si consuma. Tutta la tua vita, tutta la tua arte sei l'imbroglio. Imbroglio prima e imbroglio adesso. Ma voglio andargene fuori però da sto mistero, perché mi parve soffegare. Basta. Non dica altro. Perché ti dico. Sono qua per fare tutto quello che vuoi, ma non mi tratta mai. Capisce che soffro. E mi compatisce, se vuoi. Io ho tanta fede in lui. È il mio protettore, il continuo così. E mi credano. O che vorrò bene, e vedrà. Se anche che fosse mio, una lontana simpatia, vicin di lui la vincerò. Ma non vede che non vi domando altro che da essere tranquilla. E lui invece mi tortura, mi confonde. Mi mette spavento nell'anima. Ecco,
Insomma, non ti vuol bene, eh? No. Oh, sia ringraziati. Cosa ti mancavi proprio una pierna da buin, da stomaco. Oh, sono giusto, Benedetta. Ho avuto torto di scaldarmi. Adesso non parliamo bene più, oramai la pace è fatta, vero? Quando ti tornerà tranquillo, ma anzi, mi credo che ti sei tranquillo, vero? Sì, sì. Naturale, d'altra parte, questa simpatia già era evidente, sa? Già era evidente fin qua, niente di male. Quando ti, mi assicuri che non ti soffri? No. Sì, te credo, tesoro, te credo. D'altra parte, cosa gusto, forse le cose evidenti, sa? Evidenti. Magari l'ultima che vorrà parlare. Ecco, guarda, dammi la prova della tua sincerità. Ecco, dimmi questo solo, te che parlare. Chissà che promesse, che giuramenti. E ti magari presa così alla sprovvista ti cavarà qualche speranza? No, meglio così, così è più facile ancora finirla. Questa simpatia già è evidente. E ti credevi di potermela nascondere. Ma tesoro mio, gli occhi di chi vuol bene certe cose non se le può nascondere. Ti ha sofferto, ti lottavi. Te pareva come di offendere la memoria del povero Carlo, ma un pochettino il cuore te tradiva. Succede sempre così. Se. Guarda, mi ti osservavo anche prima, quando donna Clementina si è permesso quelle parole là. Già ripallida come una morta. E dimmi la verità, Maddalena. Dimmi, ciao, che quando che mi lo strapassavo, che criavo, ti provavi magari un poco, soltanto de rabbia contro di me. Che vero. A dire ste cose. Così, per sincerarmi, per tranquillizzarmi. Povera Maddalena, ti ha sofferto, ti ha lottato, ma ti ha vinto. E mi te ringrazio. Cosa a gusto oramai mi sono affezionato. Dice, la vita qua dentro, chissà quanto che ti avrà pianto, Maddalena. Ma ecco, guarda, dammi anche quest'ultima prova e aumenterà la mia tenerezza, la mia riconoscenza. Dimmi, ti ha pianto. Sì, papà. E se ti fossi sta libera, chissà come ti saresti corsa incontro, ti avresti dito zitta, voglio vivere la tua vita. Ma cosa sei che dici? Ma ti lottavi, ti combattevi fra la paura, il rimorso e la pietà per sto povero vecchio. Ma che papà! Ma va via, vada lui, non ti vedi che ti morde, amore? La santina che si è venuta qua tutta contrita, tutta lacrimosa, è il primo uomo che gli passa davanti. Oh, che vergogna. Te l'avevo messa così in alto e non ci sarei altro che una femminetta in cerca di Mario. È il primo che te l'ho tolto con la violenza. E il secondo ti te lo preparavi con la furberia. La Dele sì, aveva ragione, la Dele te conosceva e aveva ragione. Sì. Sì che voglio bene, Piero. È inutile lottare. A che scopo? Farò via, sì, via. Se restasse qua adesso mi avviliria. Voglio sentire tutta la dignità del mio amor dal momento che l'uno capisse la dignità del mio sacrificio. Non so, ma la luga offeso in me qualcosa che sei. Il pudor dell'anima. No. No, non voglio piangere. Ho pianto abbastanza. Come ho sofferto. E voleva saperlo, e lo sappia, tanto. C'era un spasimo. Ho passato le notti che uno può neanche immaginarlo, tanto traspassava, venire, chiamando Carlo perché mi salvasse. No, tutta la verità voglio dirti. Se mi è vero che lui sia qua, perché sono la vedova di suo figlio. Per lui, con l'appagamento del suo egoismo, la gioventù che lo anima, che lo scalda, che lo fa disintegrare. L'ho visto giorno per giorno riattaccarsi alla vita. E i suoi amici se lo stesso. Chi di loro poteva aiutarmi a ricordare una volta sola al giorno il mio Carlo? Esso. Se c'era malinconica, faceva di tutto perché tornasse allegro unicamente perché loro gli aveva bisogno della mia allegria. Sua moglie sì. La Maria Podesto aiutarmi a vivere di quelle care memorie. Ma non la gavo su. Anzi,
Se piangevo sentivo che la si offendeva come se violasse un diritto suo, esclusivo, geloso. Per ella sola sono una vedova de Carlo. Ma anzi, questa è una ragione di risentimento. Dunque, siamo tutti nell'equivoco. Tu mi hai aperto gli occhi e mi hai spiato dentro l'anima e mi ha costretto a guardare il cammino. Adesso ho visto fin troppo. Adesso vado via senza rimorsi. No, Margaretta. Guarda, Margaretta, domando scusa, ma non da via. Mi lascia stare. Adesso sei troppo tardi. No. Speranza. Ormai il matrimonio si è combinato. Per il momento la vada la zia De Luca. Ma beato lui? Lo chi? Suo marito. Ciò, io vorrei essere il lui. Invece trovo il letto freddo. Ah, che bellezza essere giovane. Questa è una gran verità. Essere giovani, avere tutta la vita davanti per goda, mi domanderia se il mondo fosse da vendere. Mi vorrei cavarmi tutte le voglie, invece mi tocca ingiotir saliva. Mi pare che mi tenti non che fosse tante belle donne come adesso. Era. Queste giovanette che da un giorno all'altro le si fa donne, una certa malizia nel viso e sboccia fuori quando meno ti te l'aspetti. Ah? Ma scusa, non te si vede. Ah, mi lo vedo l'ora che sia andata via. Ti credevo al contrario? Ma che, te pare un bel gusto sta qua, aspettare che la parta, commuoversi, salutare. No. Mi vorrei addormentarmi e svegliarmi a cose fatte, questi preparativi. Ah, che è questione di poco ormai. Ormai. Ormai, dovrei essermi fatto una ragione, ma non mi riesco. Mi darò della bestia 10 volte al giorno, ma non so come rassegnarmi, ecco. Ma bisognerà buttare per aria tutta la casa per non ricordarsela ogni minuto. Bisognerà cambiare tutto. Che brutta sa, non cammina un cuo, mi sento un certo malessere, ho paura di morire. Mi creparia subito così volentieri. Tanto, cosa faccio a questo mondo? Di cosa posso sperare? E l'importante di questo, sperare. Mi guardo intorno, nessuno. Sì, chi da tua moglie? Mi sì, sono solo. Ah, non ho pensato a tempo. E adesso ormai. Ma va, mi sono più solo ancora di te. Mia moglie, ma chi la capisce? E la viverà per conto suo qui solo. Ricorda, mio figlio è sparito. Questa sparisce in Caera e la casa si sfoda. Una casa grande che dovrebbe essere piena di vita, di movimento, di voci. Invece posso girarla tutto dall'alto al basso, camera per camera, senza incontrare nessuno. No, credimi, è proprio te lo dico sul serio. Vorrei morire. Non affanate tanto, che moriremo purtroppo. Cosa farò? Cosa faremo tutti? Anche noi altri se ce l'abituai. Vale, eri sempre qua. Senti, Gio. Dimmi la verità. Credi tu che sia possibile trovarne una di compagna? No, so. No.
Che allegria intorno ad ella. Era sentata su quella poltrona negli altri esercizi. Ogni tanto il suo capricetto. La soluna. E noi altri pare che la passare. E la rideva. E noi altri chiudeva. Ah, la già era una vita infelice. E adesso? E va. Adesso? Cosa cambia? Adesso sbadiglieremo l'anima tutte le sere. Eppur no, bisognerà fare qualcosa per mandar via sta tristezza. Ah, vieni qua, caro mio vecchio, vieni qua, ecco un'idea. Bevemo che sura. Ah, lo vedi sto coglie, eh? Non te fa gola? Bevemo che un bicerino. No, guarda, limpido è il paroro. Molti i vecchi alla nostra salute. Hai 200 anni. Eh sì, chi venga pure, sì, signora mia. Le riceveremo bene. Le riceveremo bene? Le riceveremo bene, sicuro. Ancora? Sì. Ciao. Però, però dovrebbe essere tal cosa ben interessante per occupare la nostra vita. Che sarebbe quella strada? Bravo. Ah. Guarda, in questo momento non ho un'idea che me va. Ah, beh. Faremo per la strada. Sì, sì, la faremo, sicuro. Però sta... con questa giunta... Ma ben butteremo giù anche la giunta. Oh, mi sento un coraggio. Anche a me, eh? Ma se il cogna sa... Paura anche a me che sia il cogna. E allora, evviva noi. Evviva... Ma no, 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 sei inutile, mi sento una certa roba. Sta malagnata di poltrona. Va bene, un desiderio, basta, ne servirà per noi altri. Sì, sì, ma era, non che sarà più. Senti, ma per carità, non parliamo che ne più. No, Sandro, non posso. Ho da farti una confessione. Basta che te la faccia. Sandro, non ridere, sa? Ho paura d'essere innamorato. De chi? Dea, Dea! Ah, non dire stupida, sì, non dire. Sì, sì, sono innamorato di Maddalena. Ma... Ah. A me fa bene dirtelo e dirmelo a me, ma tutti ne siamo innamorati. Pieno che se la porta via, mi, Anselmo, ogni ben che restiamo a bocca asciutta, tutti ne siamo innamorati. Anche a te del resto. Ti ho detto di non scherzare. Anche a te, guardite nel specchio, che viso convulso ti dà. No, ma sei un briaco su tu. Tu, vorresti morire? Ti diventi matto? Ma come ti? Non potresti pensare una cosa sì. Oh no, sa. Cioè, non so vero. Lo saperia, me ne sarei accorto. Che cosa tremenda, che mostruosità. Ma come ti potresti... E forse anche gli altri penseranno. Ma non so vero, sa. Guarda, te lo giuro sull'anima mia, come un papà. Guarda, nei miei sentimenti non c'è niente che non... Un pensiero solo che non possa dirgli a tutti. Non ti ne credi? Non ti ne credi? Ma sì, te credo, ehi! Non ti ho mica accusato un delitto. Che mal che se anche nel nostro cuore si gasveggia un poco di quella poesia e di quella grazia che spande intorno una donna giovane e bella. Si tratta tutto al più di una fumana che passa, di un'embriagatura che si prende quando se si addormenta ai primi soli di primavera. Su, su, fate coraggio. No, abbatterti così, ti va sempre l'esagerazione. Che mai che ti mi ha fatto? Mi ha messo in dosso una paura, una vergogna. Ma allora anche il cognac te fa dire delle stupidità. Permesso? Altro verso. Eccolo qua, altro. Ero venuto per salutare. Sì, vieni avanti. Parliamo subito. Ah. Sei comoda. Signor Alessandro. Sì, buonasera, buonasera. È già un pochetto di mal di testa. Ah, capisco, è naturale, è il dispiacere. Che? No, voglio dire, vero, che anche a me, non so se posso dire, ma come amico di casa, insomma... sì, perché quando si prende l'amicizia e poi dopo dispiace, ecco. Bel discorso. Cosa vuole che le dica? Si faccia coraggio. Ma coraggio di che? Sì, perché
quando si pone affetto, ossia quando si vuol bene a una persona e dopo questa persona la va via, è proprio un dolore. Faccia il santissimo piacere credere che mi non ho dolori di nessun genere. Cosa c'è di straordinario che Maddalena si è marita? Niente. E mi che ho fatto da papà, non posso che essere che ne è felice. Non vi pare? Giusto, se giusto anche questo, non avevo pensato proprio, tante congratulazioni. Mi fa il mal di stomaco con la voce anche che no. Ciao, San. Ciao. Salve. Cosa gusto che ti dica? Mi pare impossibile, ecco. Perché ti sei matto? Perché non ti ragioni? Perché ti cade a testa solo il capello? Cosa ti salta? Cioè, le donne se stai messe al mondo per maritarsi. Gusto che se stai a creare per fare che compagnia ai vecchi come te. Come me? Di gara insomma, non so, mi pare che mi manca la terra sotto i piedi, ecco. Oh, tutti qua, grazie. Devo venire a salutarla prima che anelassa. Adesso comincia un'altra vita. Qua, che vi guarda tutti amici buoni, troverò ancora dei visi come i vostri. La calma di sto canton la troverò ancora. Ti troverà tante belle cose che qua non ghegera. Ti sarà ancora felice. Lo spero. Poggio esserlo. Ma è ben triste che la trova l'augurio solo nel momento che lascio la sua casa. Forse un giorno ti capirà. Ma no, se meglio. Per capire certe cose bisogna diventare bianche, stanche, come che sono io. Resta così col tuo bel viso fresco e i tuoi capelli neri. Voglio dirti tante cose. No, non serve. Senti piuttosto, Maddalena. Chi ce lo sa, vero, che mi ho fatto veramente da papà. E qualunque cosa che ti senti dire, il tuo dovere è quello di giustificarmelo, vero? Sì, felice? Cosa sei che farà lui? Non che pensavo. Qualcosa farà un cammino. Ti dà un certo muso? È il muso di tutti i giorni. Perché non ti dica affatto avanti? Sì, con cosa? Maddalena cara, che sei già la carrozza, che hai i minuti contai. Qua che la saluto mi per tutti, che la sia benedetta. La vada, adesso non scherzo più, adesso sono serio. Se è ingiusto lamentarsi perché la va via, la ringraziamo anzi per quello che la nega dade di gioventù, di allegria, di vita vera. Ed è gioia vera. Sì, la vada a fare il suo nido. Questa sera stagione. Mi la guardo da qua, dall'alto di ste piramidi. Se santa i suonerà presto, e quando che suonerà, gli darà dei rintrucchi da far freddo. Maiane di ela invece, ise come campanelle di mattina che il falso dirindin per avvertire che bisogna svegliarsi e vivere. Buon viaggio dunque. Noi altri parleremo sempre di ela. La pensa qualche volta a sta casa, agli amici. Grazie, signor desiderio. Mi sento tutta la dolcezza delle cose che pensa e che dice. Anche mia, sa, vorrei dire che sai a me capisci. Basta. Ciao. Vale. Magari qualche volta non so, manda ogni tanto qualche cartolina e scusa se...
Non l'abbiamo visto. Papà. Papà, non dire così. Ti mi accetta qua sola, piena di angoscia, ti mi ha fatto quasi rinascere qua dentro. Ti domando scusa, papà, se vado via. Se non resto qua, a darti forza dopo tanto dolore. Maddalena. È ora che ti vado. Vado via. Un bacio. Sì. Sta allegra. E sii una buona moglie. Ti mi pare un leone nella gabbia. Te dà fastidio perché giro? No, gira quanto che ti vuoi. Dimmi la verità, che secondo te e forse secondo tutti è strano che mi si addolorà. Non si dovrebbe, vero? Non si può affezionarsi a qualche persona, vero? No, non è strano, è giusto, anzi. Te capisco e te compatisco. Ma non c'è niente da compatire. E mi meraviglio di te, che dei miei sentimenti l'unico giudice sono lì. E se ora che la finì, restarmi addosso come tanti inquisitori. Ti senti che ti metti in mente certe cose, ma nessuno ti tormenta. Ti sei padrone di far tutto quello che ti vuole. Ma guarda, cara, guarda che te conosco. Perché ti te scambi? Ti ha bisogno di calma, non ti te quieto. Passerà anche sto dolore. Che non ti sei fatto per soffrire tanto tempo. E ti darà che presto ti tornerà a essere quello di prima. Te lo dico a me. Non abbatterti. E intanto non metterti in mente delle cose irragionevoli. Chi sei che ti può voler male? Mi? Andiamo dunque. Ecco questo, adesso ti mi fa ancora più rabbia a sentire che ti mi sorvegli, ti mi controlli, come che si fa con un bambino. O con matto. Ma avanti, non so, mi sento da addosso qualche cosa che mi dà fastidio, che mi irrita. Ma se ne vede le accuse, avanti, può parlare. Guarda, Alessandro, che tutte queste cose che ti senti attorno di te non le sia invece dentro di te. Avanti. Mai te l'ho vista così felice. Perché soffro felice, perché devo andare via? Perché nel vostro piccolo cervello, nella vostra piccola anima, non vedete mai? E vorresti spaventarmi e mettermi davanti delle ombre? Spaventarmi lì? Oh, cara, no. No. Non so come che stavo. Questa è bella. Ti reclami la libertà di essere scontento. E ti vuol togliere a me quella d'essere felice? No, questo no. Ognuno per conto suo. Me con la mia vita, chi con la tua. Ti sei felice? Perché non ti volevi che volesse bene. Come non ti capissi niente? E adesso ti pensi che la dimenticherò e che la me dimenticherà.
Non ti capissi niente. Già, non capisco niente perché te pongo nel vivo, perché te mostra tutta la tua cattiveria. Povero Alessandro. Ma dilla francamente quella parola che ti brucia la bocca. Ti sei gelosa? Sì, zero gelosa. Oh. Ma come sei capace di questo? Ti? Oh. Ma no, ma no. Gelosa di te, oh, Alessandro. Scusa, e di chi allora? De mio figlio, della sua memoria. Ma chi sei bon che deve parlare di te quando che te parli di lei? Cosa me ne importa a me di questo? Per me ella vuol dire mio figlio. Non ti capissi neanche questo? Oh, oh povero Alessandro, come siamo lontani, come non se intendemo. Vien qua che te lo dirò chiaro, a parole tonde, perché ti certe poesie dell'anima non te le capissi. Sì, son contenta, son felice. E se questo è il primo giorno da quando Elsa è morto, perché il torna mio, ti sa, il torna mio. Oggi, andando via ela con un altro, la me l'ha restituito il mio Carlo. La sua memoria ormai, la se tutta mia, ela da rinuncia per sempre. Ah, come aspettavo sto momento. Ogni sorriso che vedevo sulla sua bocca c'era una speranza che nasceva nel mio cuor. Mi, sola, nel mio canton, sentiva che il mio Carlo il s'avvicinava a me per quanto ella si distaccava da sta casa. Mi oggi, guarda, a Maddalena gli voglio bene. Oggi che ho fatto gli auguri e ti giuro che gli era sinceri. Pensa che devo a ella se torno ancora mamma di quel figlio che ella m'aveva portato via. E adesso dimmi, chi se sta l'unico fedele? Ella che si sposa? Ti? Che ti sei tornato a svegliarti ancora, povero vecchio tronco, al calore di quei 20 anni? O me, che go aspettà sicura, senza speranze, con lui sempre nel cuor? E ti vuol che mi spaventa? Se ti vedo dolorato, so che domani ci sarà un altro. Dovevi aiutarmi, invece mi tenevi sempre lontano. No, c'ero, mio. Ti sorridevi alla vita, mia alla morte. Due strade diverse battevimo, mi da una parte e ti dall'altra. Mi non son stata, non son e non sarò altro che mamma. Ti può essere tante altre cose. Non rimproverarmi dunque sta calma che adesso ti vedi nei miei occhi. La casa che a ti te sembra voda, per me la torna ancora calma, serena, come una volta. Mi par che lui sia tornato da un gran viaggio, che sia su, che riposa, e provo una grande dolcezza a far silenzio. Perché non si sveglia.
Abba pazienza.